Canto di Natale di Charles Dickens Terza stanza Il secondo dei tre spiriti Scrooge si risvegliò nel bel mezzo del suo sonoro russare, si mise a sedere nel letto per riordinare i pensieri E sentì, senza che ci fosse bisogno di dirglielo, che la campana stava per suonare di nuovo luna Capì di essere tornato cosciente al momento giusto Allo scopo preciso di incontrarsi con il secondo messaggero Mandato a lui tramite l'intervento di Jacob Marley Ma avvertendo un fastidioso gelo calargli addosso Mentre si chiedeva quale delle cortine il nuovo spettro avrebbe spalancato Le scostò lui stesso con le sue mani Poi si rimise disteso e rivolse uno sguardo attento tutto intorno al letto Voleva infatti sfidare lo spirito nel momento della sua comparsa E non desiderava essere colto di sorpresa e farsi turbare I gentiluomini di spirito libero che si vantano di sapersela cavare e di saper sempre reagire in modo adeguato alle situazioni Riassumono il vasto raggio della loro predisposizione all'avventura Dicendosi pronti a qualunque cosa da una sfida a testa o croce all'omicidio E tra questi estremi opposti senza dubbio si trova una gamma di circostanze piuttosto ampia Senza che per Scrooge io mi azzardi a tanto Vi esorto a ricordare che era pronto per un'ampia gamma di strane apparizioni E che nulla di compreso tra un neonato e un rino ceronte l'avrebbe molto sorpreso Ora, essendo preparato quasi a tutto, non era affatto preparato al nulla E di conseguenza, quando la campana batte l'una e non apparve alcuna forma Fu sopraffatto da un violento tremito Passarono cinque minuti, dieci minuti, un quarto d'ora e ancora niente Per tutto questo tempo rimase disteso nel letto Al centro di un lampo di luce rossastra che gli ruscellava addosso Quando l'orologio aveva battuto l'ora E che, essendo soltanto luce, era più preoccupante di una decina di fantasmi Dal momento che Scrooge non riusciva a capire che cosa significasse o volesse E a tratti temette di essere diventato un interessante caso di autocombustione Senza avere la consolazione di saperlo Alla fine, tuttavia, cominciò a pensare Come voi o io avremmo pensato subito Perché è sempre la persona che non si trova in una data circostanza A sapere che cosa si sarebbe dovuto fare e a farlo Alla fine, dico, cominciò a pensare che la fonte e il segreto di quella luce spettrale Potessero trovarsi nella stanza accanto Dalla quale, a voler guardare meglio, la luce sembrava emanare L'idea prese pieno possesso della sua mente E così lui si alzò piano e andò alla porta ciabattando Nel momento in cui la mano di Scrooge si posò sulla maniglia Una strana voce pronunciò il suo nome e gli disse di entrare Lui obbedì e infilò la testa oltre la soglia Era la sua stanza, non c'era alcun dubbio Ma aveva subito una trasformazione straordinaria Pareti e soffitto erano così coperti di sempreverdi Che sembrava un boschetto punteggiato di lucide bacche Le foglie fresche di agrifoglio, vischio ed edera Riflettevano la luce come se vi fossero stati sparsi tanti specchietti E nel camino ardeva una fiamma così intensa Come quel tetro fossile di un focolare Non aveva mai conosciuto al tempo di Scrooge o di Marley Nei molti e molti inverni passati Accatastati sul pavimento a formare una sorta di trono C'erano tacchini, oche, cacciagione, pollame, testina Enormi pezzi di carne, maialetti da latte, lunghe ghirlande di salsicce Pasticci, budini, bidoni di ostriche, castagne bollenti Mele dalle guance lustre, arance sugose Pere tronfie, immense torte e ciotole fumanti di punch Che annebbiavano la stanza con il loro delizioso vapore Tutto contento, su quel sedile stava seduto un allegro gigante Splendido a vedersi, che reggeva una torcia ardente Simile a una cornucopia E la reggeva in alto, molto in alto Per far ricadere la luce su Scrooge Che era sbucato sulla soglia Entra! Esclamò il fantasma Entra! E vieni a conoscermi meglio! Scrooge entrò timidamente E chinò il capo davanti allo spirito Non era il caparbio Scrooge che era stato E anche se lo spettro aveva occhi limpidi e gentili Non gli piacque incrociarli Io sono il fantasma del Natale presente! Disse lo spirito Guardami! Scrooge lo fece con grande reverenza Indossava una semplice tunica Forse un manto verde scuro Orlato di pelliccia bianca La veste gli si posava così sciolta sul corpo Che l'ampio petto era scoperto Come se disdegnasse di essere riparato o nascosto I piedi che spuntavano sotto le ampie pieghe della veste Erano pure scalzi E sulla testa portava A modi unico copricapo Una ghirlanda di agrifoglio Punteggiata qua e là Da ghiaccioli scintillanti I ricci scuri Erano lunghi e liberi Liberi come il volto allegro Lo sguardo sfavillante La mano aperta La voce gioiosa L'espressione spontanea E l'aria lieta Attorno alla vita Portava un antico fodero Prio privo di spada E la vecchia guaina Era divorata dalla ruggine Non hai mai visto niente di simile a me? Esclamò lo spirito Mai! Rispose Scrooge Non hai mai frequentato I membri più giovani della mia famiglia E intendo Perché io sono molto giovane I miei fratelli maggiori Nati in questi ultimi anni? Continuò il fantasma Non credo Disse Scrooge Temo di no Avete molti fratelli Spirito? Più di milleottocento Sentenziò il fantasma Che famiglia terribile da mantenere Borbottò Scrooge Il fantasma del Natale presente Si alzò E Scrooge Notò che Vicino all'orlo Della veste Sembrava voler Nascondere qualcosa Gli parve di vedere L'artiglio Di un grosso uccello Un piede Molto più piccolo Di quelli Dello spirito Sbucare un istante Dalla veste Ed essendo curioso Di tutto ciò Che riguardava Quei visitatori Ultraterreni Chiese allo spirito Che cos'era Non sono tanti Quanti potrebbero Rispose il fantasma Quelli che si prendono La briga di saperlo O di chiederlo Adesso non ha importanza Sei pronto a venire con me? Spirito Disse Scrooge Umilmente Portatemi dove volete Ieri notte sono andato di forza E ho imparato una lezione Che sta dando i suoi frutti Stanotte Se avete qualcosa Da insegnarmi Permettete che ne tragga vantaggio Afferra la mia veste Scrooge Fece come gli era stato detto E strinse forte Agrifoglio Vischio Bacche rosse Edera Tacchini Oche Cacciagione Pollame Testina Carne Maiali Salsicce Ostriche Pasticci Budini Frutta E punch Svanirono tutti All'istante Così la stanza Il fuoco Il brillio Rossastro L'ora della notte E si ritrovarono La mattina di Natale Per le strade Della città Dove Poiché era molto freddo La gente faceva Una sorta di Rozza Ma ritmica E non spiacevole Musica Grattando la neve Dal marciapiede Davanti alle case E dai tetti I ragazzi Si divertivano Come pazzi A vederla Piombare Sulla strada Di sotto E spargersi In piccole Tempeste Artificiali Le facciate Delle case Erano nere E le finestre Ancora più nere In contrasto Con il liscio Foglio bianco Di neve Sui tetti E con la neve Più sporca A terra L'ultimo strato Era stato inciso Da solchi profondi Dal passaggio Delle ruote Pesanti Di carrozze E carri Solchi Che si incrociavano Centinaia di volte Dove si diramavano Le grandi strade Di passaggio Formando Canali Intricati Difficili Da distinguere Nel denso Fango giallo E nell'acqua Gelida Il cielo Era gonfio E le strade Più strette Erano soffocate Da una nebbiolina Sudicia Mezza sciolta E mezza ghiacciata Le cui particelle Già pesanti Calavano In una pioggia Di atomi Fuliginosi Come se tutti I camini Della Gran Bretagna Avessero preso Fuoco d'intesa E stessero Bruciando Tutti contenti Non c'era Nulla di molto lieto Nel clima O nella città Eppure C'era un'allegria Attorno Che perfino La più limpida Aria E il più Splendido Sole estivo Avrebbero Fatto fatica A diffondere Le persone Che spalavano Sui tetti Erano festose E piene di gioia Si chiamavano Dai parapetti E ogni tanto Si scambiavano Una scherzosa Palla di neve Un proiettile Molto più benevolo Di tanti motteggi E ridevano E ridevano Di tutto cuore Se c'entrava Il bersaglio E non meno Di cuore Se lo mancava I negozi Di pollame Erano ancora Aperti E i frutti Vendoli Erano radiosi Di gloria Appesi Alle porte C'erano enormi Tondi Panciuti Cesti Di castagne Fatti come Panciotti Di vecchi Gentiluomini Come pronti A rotolarsi Per le strade Nella loro Opulenza Apoplettica C'erano rubizze Cipolle Spagnole Con la faccia Bruna E la vita Larga Che brillavano Di abbondanza Come frati Iberici E dagli scaffali Strizzavano L'occhio Con malizia Alle ragazze Che passavano E fissavano Con modestia Il vischio Appeso C'erano Pere E mele Accatastate In alte Piramidi C'erano Cumuli Di grappoli D'uva Appesi Per benevolenza Del negoziante A grossi ganci Così che I passanti Avessero L'acquolina In bocca Gratis C'erano Pile Di nocciole Muscose E scure Che ricordavano Con la loro Fragranza Antiche Passeggiate Nei boschi E quel bel Camminare Sprofondati Fino alle Caviglie Tra le Foglie Secche C'erano Mele Al forno Del Norfolk Grosse E scure Che accendevano Per contrasto Il giallo Di arance E limoni E con la densità Della loro Succosa persona Invitavano E chiedevano Con insistenza Di essere portate A casa Nei sacchetti Di carta E mangiate Dopo cena Pesci D'oro E d'argento Esposti In una boccia Tra queste Squisitezze Anche se Membri Di una razza Tetra Dal sangue Stagnante Sembravano Sapere Che stava Succedendo Qualcosa E come Un solo Pesce Giravano In tondo Boccheggiando Nel loro Piccolo Mondo Presi Da una Lenta Pallida Eccitazione E i droghieri Oh i droghieri Quasi chiusi Con una o due Serrande Già montate Ma che visioni Attraverso Gli spazi Ancora aperti Non era Solo il fatto Che le bilance Calando sul bancone Facevano Un rumore lieto O che lo spago E la bobina Si separavano Con tanta rapidità O che i barattoli Venivano spostati Con abilità Da giocolieri E nemmeno Che l'aroma Mescolato Di tè E caffè Era così Piacevole Al fiuto O che le ovette Erano così Abbondanti E rare Le mandorle Così straordinariamente Bianche I bastoncini Di cannella Così lunghi E diritti Le altre spezie Così deliziose La frutta candita Così incrostata E maculata Di zucchero fuso Da far svenire E di conseguenza Diventare Biliosi I più freddi Osservatori E non era Nemmeno il fatto Che i fichi Fossero Succosi E gonfi O che le prugne Francesi Arrossissero Nella loro Modesta Sprezza Dalle cassette A ricchi Decori O che tutto Fosse buono Da mangiare E vestito Per le feste Erano i clienti Che Tutti Così Frettolosi E così Agitati Per la speranza E la promessa Del giorno Si accatastavano Sulla soglia Urtando i cesti Divimini Lasciavano Gli acquisti Sul bancone E tornavano Indietro A prenderli E facevano Centinaia Di simili errori Con il miglior Umore possibile Mentre il droghiere E i suoi Erano così Schietti E gentili Che i lustri Ganci Con cui si chiudevano I grembiuli Avrebbero potuto Essere i loro cuori Indossati al di fuori Perché tutti Potessero guardarli E perché I corvi Di Natale Potessero dar loro Una beccatina Volendo Ma ben presto I campanili Richiamarono Tutta la buona gente Nelle chiese Ed ecco che Se ne andarono Marciando per le strade Negli abiti migliori E con le facce Più liete E allo stesso tempo Spuntavano Da decine Di strade Vicoli E viuzze Innominate Innumerevoli persone Che Non avendo Un forno A casa loro Portavano il pranzo A infornare Dal panettiere La vista Di quei poveri Festosi Parve interessare Molto Lo spirito Che si fermò Sulla soglia Di un panettiere Con scruggia Al fianco E Togliendo i coperchi Al passaggio Dei portatori Cosparse Un po' di fuoco Dalla sua torcia Sulle loro cene Ed era una torcia Molto insolita Perché Una volta O due Quando salirono Parole di rabbia Tra alcuni portatori Di pranzi Che si erano Urtati Spruzzò su di loro Qualche fiammella E il buon umore Fu subito Ristabilito Dicevano Che era Una vergogna Litigare Il giorno Di natale Ed era così Per l'amor Di dio Era così Dopo un po' Le campane Tacquero E i panettieri Vennero chiusi Eppure C'era ancora Una traccia Lieta Di tutti Quei pranzi E del progresso Della cottura Nella macchia Umida Di gelo Disciolto Sopra il forno Di ciascun Panettiere Dove La strada Fumava Come se anche Le pietre Stessero cuocendo C'è un aroma Speciale Nel fuoco Che spruzzate Dalla torcia Chiese Scrooge Sì che c'è Il mio E funziona Con tutti i pranzi Di quest'oggi Chiese Scrooge Con tutti Quelli Offerti Con gentilezza Con un pranzo Dei poveri Ancora Di più Perché Con un pranzo Dei poveri Di più Chiese Scrooge Perché un povero Ne ha più bisogno Spirito Disse Scrooge Dopo aver Riflettuto Un attimo Mi chiedo Perché voi Di tutte le creature Dei molti mondi Che ci circondano Dovreste desiderare Di togliere A queste persone L'occasione Di godersi Una gioia Innocente Io Esclamò lo spirito Con fierezza Beh Le volete privare Dell'opportunità Di pranzare Ogni sette giorni Spesso Il solo giorno In cui si può dire Che pranzino Veramente Disse Scrooge Non è così Io Esclamò lo spirito Volete chiudere I forni La domenica Disse Scrooge E quello È il risultato Io vorrei Questo Esclamò lo spirito Perdonatemi Perdonatemi se sbaglio È stato fatto In vostro nome O almeno nel nome Della vostra famiglia Disse Scrooge Ci sono alcuni Su questa vostra terra Disse lo spirito Che pretendono Di conoscerci E che commettono I loro atti Di passione Orgoglio Malevolenza Odio Invidia Meschinità Ed egoismo In nome nostro Ma sono estranei A noi E a tutti I nostri familiari Come se non fossero Mai esistiti Ricordalo E attribuisci Le loro azioni A loro E non a noi Scrooge Promise E avanzarono Invisibili Come prima Nei suborghi Della città Era una notevole Caratteristica Del fantasma Che Scrooge Aveva osservato Dal panettiere Quella di riuscire A sistemarsi Con agio In qualunque spazio Nonostante La sua taglia Gigantesca E di poter Trovare posto Sotto un soffitto Basso Con la grazia Da creatura Soprannaturale Che avrebbe potuto Dimostrare In un salone E forse Fu il piacere Che il buon spirito Provava nel mostrare Questo suo potere O forse La sua natura Gentile Generosa Cordiale E la sua comprensione Per tutti i poveri A guidarlo Dritto a casa Dell'impiegato Di Scrooge Perché fu lì Che andò E portò con sé Scrooge Aggrappato Alla sua veste Sulla soglia Lo spirito Sorrise E si fermò Per benedire La dimora Di Bob Cratchit Con lo spruzzo Della sua torcia Pensate un po' Bob Guadagnava solo 15 scellini La settimana Pagati il sabato Eppure Il fantasma Del Natale Presente Benedisse La sua casetta Di quattro stanze Allora Si alzò La signora Cratchit La moglie Di Cratchit Vestita poveramente In una gonna Rivoltata due volte Ma decorata Da quei nastri Che costano poco Ma fanno Bella figura Per un soldino E mise La tovaglia Sul tavolo Aiutata Da Belinda Cratchit La seconda Delle figlie A sua volta Decorata Di nastri Mentre Il signorino Peter Cratchit Affondava La forchetta Nella padella Delle patate E infilandosi In bocca L'enorme colletto Della camicia Proprietà Privata Di Bob Passata Al figlio Ed erede In onore Della festa Si rallegrava Per il fatto Di essere Vestito elegante E non vedeva L'ora Di sfoggiare La sua tenuta Nei parchi Alla moda Ed ecco Che Due Cratchit Più piccoli Maschio E femmina Arrivarono Di corsa Gridando Che fuori Dal panettiere Avevano annusato Un aroma Di oca E l'avevano Riconosciuta Era proprio La loro E cullandosi In pensieri Golosi Di salvia E cipolla I due Piccoli Cratchit Ballarono Attorno Alla tavola Lodando Il signorino Peter Cratchit Che nel frattempo Con naturalezza Anche se Il colletto Quasi lo Soffocava Soffiava sul fuoco Finché le lente Patate Ribollendo Bussarono Forte al coperchio Della padella Chiedendo Di essere liberate E sbucciate Chissà che cosa Trattiene Il vostro Caro papà Disse la signora Cratchit E vostro Fratello Tim E Marta È in ritardo Di mezz'ora Ecco Marta Mamma Disse una ragazza Entrando Ecco Marta Mamma Strillarono I due Piccolini Cratchit Urrà L'oca È bellissima Marta Mio tesoro Benedetta Sei molto In ritardo Disse la signora Cratchit Baciandola Dieci volte E sfilando Le scialle E cuffietta Con fare affettuoso Abbiamo avuto Moltissimo lavoro Da finire Ieri sera Disse la ragazza E stamattina Abbiamo dovuto Sistemare tutto Mamma Beh L'importante È che tu sia Arrivata Disse la signora Cratchit Siediti davanti Al fuoco Mia cara E scaldati Che il signore Ti benedica No no Sta arrivando Papà Strillarono I due Piccolini Cratchit Che erano Sempre ovunque Nasconditi Marta Nasconditi Così Marta Si nascose Ed entrò Il piccolo Bob Il padre Con almeno Tre piedi Di sciarpa Frangia esclusa Che ciondolavano Davanti a lui Gli abiti Lisi rammendati E spazzolati Per dare L'impressione Di essere Dignitosi E Mini Tim Sulle spalle Ahimè Mini Tim Aveva una Piccola Stampella E le gambe Sostenute Da una Gabbia di Ferro Beh Ma dov'è La nostra Marta Esclamò Bob Cratchit Guardandosi Intorno Non viene Disse la Signora Cratchit Non viene Disse Bob Che era Stato Il cavallo Di Tim Per tutta La strada Dalla Chiesa Ed era Arrivato Pieno Di Energia Ma All'improvviso Ebbe Un calo D'umore Non viene Il giorno Di Natale Marta Non voleva Vederlo Così Deluso Anche se Era solo Uno scherzo Così Uscì Subito Da dietro La porta Dello Sgabbuzzino E corse Tra le sue Braccia Mentre I due Piccoli Cratchit Prendevano Mini Tim E lo portavano Nella Lavanderia A fargli Sentire Il pudding Che cantava Nel calderone Di rame E come Si è comportato Mini Tim Chiese La signora Cratchit Dopo aver Preso In giro Bob Per la Sua Credulità E dopo Che Bob Ebbe Abbracciato La figlia Quanto Desiderava È stato È stato Bravissimo Rispose Bob E anche Di più A star lì Seduto Per conto Suo Diventa Pensieroso E gli Vengono In mente Le cose Più strane Tornando Mi ha Detto Che sperava Che tutte Le persone L'avessero Visto In chiesa Perché Storpio E così Poteva Essere Bello Che il giorno Di Natale Ricordassero Chi ha Fatto Camminare Gli Zoppi E Vedere I Ciechi La voce Di Bob S'incrinò Durante Questo Racconto E tremò Ancora Di più Quando Disse Che Mini Tim Stava Diventando Forte E Robusto La Sua Piccola Stampella Risuonò Picchiettando Sul Pavimento E Mini Tim Tornò Prima Che Potesse Essere Pronunciata Un'altra Parola Scortato Da Fratello E Sorella Fino Al Suo Sgabello Vicino Al Fuoco E Mentre Bob Si Rimboccava Le Maniche Come Se Poveretto Potessero Rovinarsi Più Di Così E Preparava Una Bevanda Calda In Una Brocca Con Gin E Limoni La Mescolava E La Metteva Su Fuoco A Bollire Il Signorino Peter E I Due Ubiqui Piccoli Cratchit Andarono A Prendere L'oca Con La Quale Tornarono Ben Presto In Solenne Processione Segui Una Tale Confusione Che Avreste Potuto Pensare Che Un'oca Fosse Il Più Raro Degli Uccelli Un Fenomeno Piumato Rispetto Al Quale Un Cigno Nero Era Una Banalità E A Dire Il Vero In Quella Casa Era Proprio Così La Signora Cratchit Scaldò La Salsa Già Preparata In Una Pentolina Fino A Farla Bollire Il Signorino Peter Schiacciò Marta Spolverò I Fornelli Bob Mise A Sedere Miniteam Accanto A Sè In Un Angolino Del Tavolo I Due Piccoli Cratchit Disposero Le Sedie Per Tutti Senza Dimenticare Se Stessi E Facendo La Guardia Al Loro Posto Si Infilarono Il Cucchiaio In Bocca In Modo Da Impedirsi Di Chiedere L'oca Prima Che Venisse Il Loro Turno Di Essere Serviti Finalmente I Piatti Furono Pronti E Fu Recitata La Preghiera Di Ringraziamento Poi Una Pausa Silenziosa In Cui La Signora Cratchit Studiò Lentamente La Lama Del Coltello Pronta Ad Affondarlo Quando L'ebbe Fatto E Quando Il Tanto Atteso Vapore Del Ripieno Si Liberò Un Solo Mormorio Di Piacere Si Levò Attorno Alla Tavola E Anche Minitim Incitato Da Due Piccoli Cratchit Battè Sul Tavolo Con Il Manico Del Coltello E Strillò Un Debole Urrà Mai Esistita Un'oca Così Bob Disse Che Non Credeva Che Fosse Mai Stata Cucinata Un'oca Così La Morbidezza E Il Sapore La Grandezza E Il Buon Prezzo Furono Oggetto Di Ammirazione Universale Divisa Con Parsimonia Insieme Alla Salsa Di Mele E Alle Patate Schiacciate Fu Un Pranzo Sufficiente Per Tutta La Famiglia E In Verità Come La Signora Cratchit Disse Con Gran Gioia Scrutando Un Minuscolo Frammento Di Osso Rimasto Sul Vassoio Non L'avevano Nemmeno Mangiata Tutta E Pure Ne Avevano Avuti Tutti Abbastanza E Soprattutto I Cratchit Più Piccoli Erano Immersi Nella Salvia E Nella Cipolla Fino Alle Sopracciglia I Piatti Furono Cambiati Da Miss Belinda E La Signora Cratchit Lasciò La Stanza Da Sola Troppo Nervosa Per Sopportare Testimoni Per Tirar Fuori Dalla Pentola Il Pudding E Portarlo In Tavola E Se Non Era Abbastanza Cotto E Se Nel Rovesciarlo Si Fosse Rotto E Se Ricolloca A Questa Supposizione I Due Piccoli Cratchit Si Fecero Scuri In Volto Furono Formulate Le Più Cupe Ipotesi Ecco Che Vapore Il Pudding Era Fuori Dalla Pentola Un Odore Come Di Giorno Di Bucato Quello Era Il Telo In Cui Era Stato Avvolto Per Cuocerlo Un Odore Come Di Un Ristorante E Di Una Pasticceria Vicina Con Una Lavandaglia Accanto Ecco Cos'era Il Pudding In Mezzo Minuto La Signora Cratchit Fece Ritorno Tutta Rossa In Volto Ma Con Un Sorriso Fiero Assieme Al Pudding Pareva Una Palla Da Cannone Maculata Tanto Era Duro E Sodo Fiammeggiante Intriso Di Brandy Acceso E Decorato Con Un Rametto Di Agrifoglio Di Natale Piantato In Cima Oh Che Famiglioso Disse Bob Cratchit E Aggiunse Con Solennità Che Lo Riteneva Il Più Grande Successo Ottenuto Dalla Signora Cratchit Dal Giorno Delle Loro Nozze La Signora Cratchit Disse Che Adesso Che Si Era Tolta Quel Peso Dalla Mente Voleva Confessare Che Aveva Avuto I Suoi Dubbi Sulla Quantità Della Farina Tutti Avevano Qualcosa Da Dire Ma Grande Sarebbe Stata Pura Eresia Ogni Cratchit Sarebbe Arrossito Anche Solo Ad Alludere A Una Cosa Simile Infine La Cena Fu Conclusa La Tavola Fu Sgombrata Il Focolare Spazzato E Il Fuoco Ravvivato La Bevanda Nella Caraffa Fu Assaggiata E Giudicata Perfetta Mele E Arance Furono Meste Sul Tavolo E Una Palettata Di Castagne Sul Fuoco Poi Tutta La Famiglia Cratchit Si Radunò Attorno Al Focolare In Quello Che Bob Cratchit Definì Un Cerchio Intendeva Un Semicerchio E Accanto A Lui Furono Schierati I Bicchieri Di Famiglia Due Di Vetro E Una Ciotola Senza Un Manico Tuttavia Contenevano La Bevanda Della Caraffa Bene Come Avrebbero Fatto Dei Calici D'oro E Bob La Servì Con Un Gran Sorriso Mentre Le Castagne Sul Fuoco Sfrigolavano E Si Spaccavano Rumorose Poi Bob Propose Un Brindisi Felice Natale A Tutti Noi Miei Cari Che Dio Ci Benedica Tutta La Famiglia Ripete L'augurio Che Dio Ci Benedica Tutti Quanti Disse Mini Tim Per Ultimo Era Seduto Sul Suo Sgabellino Molto Vicino Al Padre Bob Stringeva La Sua Manina Magra Nella Propria Come Se Amasse Quel Bambino E Volesse Tenerselo Accanto Ma Avesse Paura Che Glielo Portassero Via Spirito Disse Scrooge Con Un Interesse Che Non Aveva Mai Provato Ditemi Se Mini Tim Vivrà Vedo Un Posto Vuoto Rispose Il Fantasma Nell'angolo Di Quel Povero Camino E Una Stampella Senza Proprietario Conservata Con Immensa Cura Il Bambino Morirà No No Disse Scrooge Oh No Spirito Gentile Ditemi Che Verrà Risparmiato Nessun Altro Della Mia Stirpe Disse Il Fantasma Lo Troverà Qui E Allora Se Deve Morire Tanto Vale Che Muoia E Riduca La Popolazione In Sovra Più Scrooge Abbassò La Testa Nel Sentire Le Sue Stesse Parole Citate Dallo Spirito E Fu Sopraffatto Dal Pentimento E Dal Dolore Uomo Disse Il Fantasma Se Sei Uomo Nel Profondo E Non Sei Irremovibile Trattieni Quel Malvagio Commento Finché Non Avrai Scoperto Che Cos'è Il Sovra Più E Dove Si Trova Ci Mancherebbe Che Tu E I Tuoi Simili Decideste Quali Uomini Vivranno E Quali Moriranno Può Darsi Che Al Cospetto Del Paradiso Tu Sia Più Insignificante E Meno Adatto A Vivere Di Milioni Di Esseri Come Il Bambino Di Bambino Oddio Sentire L'insetto Sulla Foglia Lamentarsi Sulle Vite In Eccesso Tra I Suoi Avidi Fratelli Nella Polvere Scrooge S'inchinò Al Rimprovero Del Fantasma E Tremando Tenne Lo Sguardo Fisso A Terra Ma Lo Alzò In Fretta Quando Sentì Pronunciare Il Suo Nome Mister Scrooge Disse Bob Brindiamo A Mister Scrooge Il Finanziatore Di Questo Banchetto Proprio Il Finanziatore Di Questo Banchetto Esclamò La Signora Cratchit Arrossendo Vorrei Tanto Averlo Qui Gli Servirei Tutti I Mie Pensieri Proprio Come Un Banchetto Augurandomi Che Abbia Un Buon Appetito Mia Cara Disse Bob I Bambini È Natale È Proprio Natale Sicuro Disse Lei Se Si Brinda Un Uomo Odioso Avaro Duro Insensibile Come Mister Scrooge Lo Sai Che È Così Robert Nessuno Lo Sa Meglio Di Te Poveretto Mia Cara Fu La Mite Replica Di Bob È Natale Berrò Alla Sua Salute Per Amor Tuo E Della Festa Disse La Signora Cratchit Non Per Amor Suo Lunga Vita A Lui Felice Natale E Buon Anno Nuovo Sarà Proprio Felice E Contento Non Ne Dubito I Bambini Si Unirono Al Brindisi Fu Il Primo Dei Loro Gesti Festosi Compiuto Senza Convinzione Minitim Minitim Beve Per Ultimo Non Curante Scrooge Era L'orco Della Famiglia Solo Fare Il Suo Nome Aveva Gettato Sulla Festa Un'ombra Che Non Si Dissipò Prima Di Cinque Minuti Buoni Dopo Che Fu Svanita Eccoli Dieci Volte Più Lieti Di Prima Solo Per Il Sollievo Di Averla Fatta Finita Con Per Il Signorino Peter Che Se Ottenuto Avrebbe Portato In Famiglia Cinque Scellini E Mezzo La Settimana I Due Piccoli Cratchit Risero Fragorosamente All'idea Che Peter Diventasse Un Uomo D'Affari E Peter Stesso Guardò Pensieroso Il Fuoco Dalla Cornice Del Suo Colletto Come Se Stesse Decidendo Su Quali Particolari Investimenti Concentrarsi Una Volta Incassato Quello Sconvolgente Stipendio Marta Che Era Una Povera Apprendista Da Una Cappellaia Raccontò Loro Quale Tipo Di Lavoro Era Il Suo E Quante Ore Di Fila Lavorava E Disse Che La Mattina Dopo Voleva Restare A Letto E Farsi Un Bel Sonno Lungo Dal Momento Che Era In Vacanza E Sarebbe Rimasta A Casa E Raccontò Anche Di Aver Visto Una Contessa E Un Lord Qualche Giorno Prima E Che Il Lord Era Alto Quanto Peter Al Che Peter Si Rialzò Il Colletto Tanto Che Se Foste Stati Lì Non Gli Avreste Più Visto La Testa Intanto Castagne E Brocca Fecero Molti Giri In Seguito Miniteam Cantò Una Canzone Che Parlava Di Un Bambino Sperduto Nella Neve Aveva Una Vocina Triste Triste E La Cantò Proprio Bene In Tutto Questo Non C'era Niente Di Sofisticato Non Era Una Famiglia Di Fascino Non Erano Ben Vestiti Le Loro Scarpe Erano Tutt'altro Che Impermeabili Gli Abiti Erano Pochi E Peter Poteva Aver Conosciuto E Probabilmente Era Così L'interno Di Contenti Di Stare Insieme E Soddisfatti Di Ciò Che Erano E Via Via Che Svanivano Sembravano Ancora Più Felici Sotto Gli Spruzzi Della Torcia Dello Spirito Che Si Congedava Scrooge Li Guardò Tutti Soprattutto Miniteam Fino All' Ultimo Ormai Scendeva La Notte E Nevicava Fitto Mentre Scrooge E Lo Spirito Camminavano Per Le Strade Lo Splendore Dei Fuochi Che Ardevano Nelle Cucine Nei Salotti E In Ogni Genere Distanze Era Meraviglioso Qui Il Baluginare Della Fiamma Mostrava I Preparativi Di Una Cenetta Con Le Piastre Scaldate Dal Fuoco E Tende Rosso Cupo Pronte A Essere Tirate Per Chiudere Fuori Il Gelo E Il Buio Là Tutti I Bambini Della Casa Correvano Nella Neve Incontro Alle Sorelle Sposate Ai Fratelli Ai Cugini Agli Zii Alle Zie Per Essere I Primi Ad Accoglierli Qui Ombre Di Ospiti Che Si Radunavano Dietro Le Persiane Là Un Gruppo Di Belle Ragazze Ognuna Con Il Cappuccio In Testa E Gli Stivaletti Foderati Di Pelliccia Tutte Intente A Parlare Insieme Che Avanzavano Leggere Verso La Casa Di Un Vicino E Che Stesse In Guardia Lo Scapolo Intento A Guardarle Entrare A Volte Dal Loro Fascino Streghe Abilissime E Ben Consapevoli Delle Loro Arti Ma A Giudicare Dalla Folla Di Persone Incamminate Verso Riunioni Di Amici Si Sarebbe Potuto Pensare Che Non Ci Fosse Nessuno Nelle Case Per Accoglierle A Loro Arrivo E Invece In Ogni Casa Si Aspettavano Gli Amici Accatastando La Legna Fino A Metà Camino E Il Fantasma Benedetto Come Sultava Come Agitava La Torcia E Scopriva Il Gran Petto E Apriva Il Palmo Ampio E Volava Sopra Di Loro Riversando Come Mano Generosa Il Suo Fuoco Splendente E Innocuo Su Tutto Ciò Che Riusciva A Raggiungere Anche Il Lampionaio Che Correva Avanti A Disseminare Le Strade Buie Di Macchie Di Luce E Che Era Vestito Per Passare La Serata Da Qualche Parte Rise Forte Al Passaggio Dello Spirito E Pure Non Sapeva Certo Di Avere Il Natale Come Compagnia E Poi Senza Una Parola Di Avvertimento Da Parte Del Fantasma Si Ritrovarono In Una Brughiera Spoglia E Deserta Dove Masse Mostruose Di Rozza Pietra Erano Sparse Dappertutto Come Se Fosse Un Cimitero Di Giganti E L'acqua Si Diffondeva Ovunque O L'avrebbe Fatto Se Il Gelo Non L'Avesse Tenuta Prigioniera E Non Cresceva Altro Che Muschio E Ginestra E Rozza Erba Putrida Aveva Lasciato Una Striscia Di Un Rosso Ardente Che Brillò Per Un Istante Su Quello Squallore Come Un Occhio Torvo Guardando Sempre Più Giù Più Giù Più Giù Si Smarrì Nel Denso Buio Della Notte Più Scura Che Posto È Questo Chiese Scrooge Un Posto Dove Vivono I Minatori Che Faticano Nelle Viscere Della Terra Rispose Lo Spirito Ma Anche Loro Mi Conoscono Guarda Una Luce Brillava Alla Finestra Di Una Capanna E I Due Avanzarono Rapidi Da Quella Parte Attraversata La Parete Di Fango E Pietra Trovarono Una Lieta Compagnia Riunita Attorno A Un Vivido Fuoco Un Uomo E Una Donna Molto Anziani Con Ancora Tutti Allegri Negli Abiti Della Festa Il Vecchio Con Una Voce Che Di Rado Superava L'ululato Del Vento Sulla Distesa Spoglia Cantava Loro Un Canto Di Natale Già Molto Antico Quando Lui Era Un Bambino E Ogni Tanto Tutti Si Univano In Coro Quando Alzavano La Voce Il Vecchio Diventava Allegro E Fragoroso Non Appena Tacevano Il Suo Vigore Calava Di Nuovo Lo Spirito Non Indugiò In Quel Luogo Ma Disse A Scrooge Di Reggersi Alla Sua Veste E Volando Sulla Brughiera Accelerò Verso Il Mare Sì Il Mare Scrooge Si Guardò Indietro Con Orrore E Vide L'ultimo Lembo Di Terra Una Spaventosa Schiera Di Rocce Dietro Di Loro E Il Suo Orecchio Fu Assordato Dal Tuonare Dell'acqua Che Rotolava Ruggiva E Infuriava Tra le Orrende Caverne Che Aveva Scavato E Cercava Con Ferocia Di Sgretolare La Terra Costruito Su Uno Spaventoso Costone Di Rocce Sprofondate A Una Lega Dalla Riva Sulla Quale Le Acque Si Riversavano Selvagge Avide Per Tutto L'anno C'era Un Faro Solitario Enormi Cumuli Di Alghe Erano Aggrappati Ai Suoi Piedi E Uccelli Da Stormo Nati Dal Vento Si Potrebbe Pensare Come L'Alga Dal Mare Si Alzavano E Calavano Lì Attorno Come Le Onde Che Sfioravano Ma Anche Lì I Due Guardiani Del Faro Avevano Acceso Un Fuoco Che Attraverso La Feritoia Nella Spessa Parete Di Pietra Luminoso Su Quell' Orrendo Mare Stringendosi Le Mani Indurite Sopra Il Tavolo A Cui Sedevano Si Augurarono Felice Natale Con Il Loro Boccale Di Grog E Uno Dei Due Il Più Vecchio Col Volto Devastato E Segnato Dal Mal Tempo Come La Polena Di Una Vecchia Nave Intonò Una Robusta Canzone Che Era Come Una Tempesta Di Nuovo Il Fantasma Volò Via Sopra Il Nero Mare Agitato Avanti Avanti Finché Ormai Lontani Da Qualunque Riva Come Disse A Scrooge Atterrarono Su Una Nave Si Avvicinarono Al Timoniere Alla Barra Alla Sentinella A Prua Agli Ufficiali Di Vedetta Scure Sagome Spettrali Nelle Loro Postazioni Ma Ciascuno Di Quegli Uomini Canticchiava Un Canto Di Natale O Aveva Un Pensiero Di Natale O Parlava Sotto Voce Con Il Compagno Di Qualche Natale Passato Con Le Speranze Di Un Ritorno A Casa Che A Quel Ricordo Erano Legate E Ogni Uomo A Bordo Desto O Addormentato Buono O Cattivo Quel Giorno Aveva Avuto Una Parola Più Gentile Per I Compagni Più Di Ogni Altro Giorno Dell'anno Aveva Condiviso In Qualche Modo I Festeggiamenti E Aveva Ricordato Coloro Che Amava A Distanza E Sapeva Che Loro Erano Contenti Di Ricordarlo Mentre Ascoltava L'ululato Del Vento Dicendosi Che Era Una Cosa Molto Solenne Volare Nel Buio Solitario Sopra Un Abisso Ignoto Le Cui Profondità Erano Segrete E Profonde Come La Morte Fu Con Grande Sorpresa Che Scrooge Così Assorto Sentì Una Risata Cordiale Fu Con Una Sorpresa Ancora Più Grande Che La Riconobbe Per Quella Del Nipote E Si Ritrovò In Una Sala Luminosa Asciutta E Scintillante Con Lo Spirito Accanto A Lui Tutto Sorrisi Intento A Guardare Quello Stesso Nipote In Modo Affabile E Soddisfatto Rideva Il Nipote Di Scrooge Se Per Un Improbabile Caso Vi Capitasse Di Conoscere Un Uomo Più Inclina Alla Risata Del Nipote Di Scrooge Posso Soltanto Dire Che Vorrei Incontrarlo Anch'io Presentatemelo E Sarò Felice Di Diventare Suo Amico È Un Giusto Glorioso Equilibrio Nelle Cose Il Fatto Che Come La Malattia E Il Dolore Sono Contagiosi Niente Al Mondo È Più Irresistibile Contagioso Del Riso E Del Buon Umore Quando Il Nipote Di Scrooge Rideva A Quel Modo Tenendosi I Fianchi Gettando Indietro La Testa E Contorcendo Il Volto Nelle Smorfie Più Bizzarre Sua Moglie La Nipote Acquisita Di Scrooge Rideva Di Cuore Quanto Lui E I Loro Amici Riuniti Non Volendo Essere Da Meno Ridevano Di Gusto Ah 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 Ha detto Che Il Natale È Una Sciocchezza Giuro Esclamò Il Nipote Di Scrooge E Ci Credeva Anche Peggio Per Lui Fred Disse La Nipote Di Scrooge Indignata Benedette Quelle Donne Che Non Fanno Mai Niente A Metà E Prendono Sempre Tutto Sul Serio Era Graziosa Fin Troppo Graziosa Un Volto Tutto Fossette Dall'Espressione Stupita Splendido Una Boccuccia Squisita Che Sembrava Fatta Per Essere Baciata E Senza Dubbio Lo Era Lentigini Sparse Sul Mento Che Si Fondevano Tra Loro Quando Rideva E Il Paio D'occhi Più Radiosi Che Si Fossero Mai Visti In Una Fanciulla Nel Complesso Era Ciò Che Si Sarebbe Definito Provocante Sapete Ma Anche Compiacente Oh Molto Compiacente È Un Vecchio Ridicolo Disse Il Nipote Di Scrooge Questa È La Verità E Potrebbe Essere Un Po Più Gentile Però I Suoi Difetti Portano Con Sè La Loro Punizione E Io Non Ho Niente Da Dire Contro Di Lui Sono Sicura Che È Molto Ricco Fred Buttò Lì La Nipote Di Scrooge O Almeno Così Mi Dici Sempre E Allora Mia Cara Disse Il Nipote La Sua Ricchezza Non Gli Serve A Nulla Non Ne Fa Niente Di Buono Non La Usa Per Circondarsi Di Comodità Non Ha La Soddisfazione Di Pensare Che Un Giorno Andrà Nostro Beneficio Io Non Lo Sopporto Osservò La Nipote Si Dissero D'accordo Oh Io Sì Disse Il Nipote Di Scrooge A Me Dispiace Per Lui Non Riuscirei A Essere Arrabbiato Con Lui Nemmeno A Mettermi Di Impegno Chi Sopporta I Suoi Mali Modi Sempre Lui Adesso Si è Messo In Testa Che Gli Siamo Sgraditi E Non Ha Voluto Venire A Pranzo Con Noi Quali Sono Le Conseguenze Non Si È Perso Un Gran Pranzo Veramente Penso Che Si Sia Perso Un Ottimo Pranzo Lo Interruppe La Nipote Di Scrooge Tutti Gli Altri Assentirono E Bisogna Convenire Che Dovevano Essere Dei Giudici Competenti Perché Avevano Appena Pranzato E Con I Piatti Del Dolce Ancora Sul Tavolo Erano Riuniti Attorno Al Fuoco Alla Luce Delle Lampade Beh Sono Molto Contento Di Sentirlo Disse Il Nipote Di Scrooge Perché Non Ho Gran Fiducia In Queste Giovani Padrone Di Casa Tu Che Cosa Dici Topper Topper Che Chiaramente Aveva Messo Gli Occhi Su Una Delle Sorelle Della Nipote Di Scrooge Rispose Che Uno Scapolo È Un Povero Reglietto Che Non Ha Il Diritto Di Esprimere Un'opinione Sull'argomento A Questo La Sorella Della Nipote Di Scrooge Quella Rotondetta Con Il Davantino Di Pizzo Non Quella Con Le Rose Arrossì Vai Avanti Fred Disse La Nipote Di Scrooge Battendo Le Mani Non Finisce Mai Un Discorso È Così Ridicolo Il Nipote Di Scrooge Scoppiò In Un'altra Risata E Siccome Contagio Anche Se La Sorella Rotonda Si Sforzò Di Farlo Appellandosi All'aceto Aromatico Il Suo Esempio Venne Seguito All'unanimità Quello Che Volevo Dire Disse Il Nipote Di Scrooge È Che Per Il Fatto Che Gli Siamo Sgraditi E Non Vuole Festeggiare Con Noi Si Perde Credo Dei Compagni Più Gradevoli Di Quelli Che Può Trovare Nei Suoi Pensieri O Nel Suo Vecchio Ufficio Muffito O Nel Suo Appartamento Polveroso Ho Intenzione Di Offrirgli La Stessa Opportunità Tutti Gli Anni Che Gli Piaccia O No Perché Mi Fa Pena Può Anche Inveire Contro Il Natale Finché Muore Ma Non Può Fare A Meno Di Averne Un' Opinione Migliore Lo Sfido Se Mi Se Anche Solo Lo Mette Dell' Umore Di Lasciare Al Suo Povero Impiegato Cinquanta Sterline Sarà Sempre Qualcosa E Credo Di Averlo Turbato Ieri Toccò A loro Ridere All'idea Che Avesse Turbato Scrooge Ma Essendo Lui Un Bonaccione E Non Badando Troppo All'oggetto Delle Loro Risate Purché Ridessero L'incoraggiò A divertirsi E Passò La Bottiglia Con Slancio Gioioso Dopo Il Tè Fecero Un Po Di Musica Era Una Famiglia Portata Per La Musica E Sapevano Quello Che Facevano Quando Intonavano Un Canone O Una Canzonetta Ve Lo Garantisco Soprattutto Topper Che Con La Sua Voce Di Basso Sapeva Ringhiare Come Un Professionista E Le Vene Sulla Fronte Non Gli Si Ingrossavano Mai E Non Diventava Mai Rosso In Faccia La Nipote Di Scrooge Suonava Bene L'arpa E Suonò Tra le Altre Musiche Una Semplice Arietta Un Non Nulla Potreste Imparare A Fischiarla In Due Minuti Amata Dalla Bambina Che Era Andata A Prendere Scrooge In Collegio Come Gli Aveva Ricordato Il Fantasma Del Natale Passato Quando E Cheggio Quella Musica Tutte Le Cose Che Il Fantasma Gli Aveva Mostrato Gli Tornarono Alla Mente Si Intenerì Sempre Di Più E Pensò Che Se Avesse Potuto Ascoltarla Spesso Anni Prima Forse Avrebbe Coltivato Le Gentilezze Della Vita Per La Propria Felicità Con Le Sue Stesse Mani Prima Di Ricorrere Alla Vanga Del Sagrestano Che Aveva Seppellito Jacob Marley Ma Non Dedicarono Tutta La Serata Alla Musica Dopo Un Po Giocarono Alle Domande Perché È Bello Essere Bambini A Volte E Non C'è Momento Migliore Che A Natale Quando Il Suo Potente Inventore Era Un Bambino Anche Lui Un Momento Prima Giocarono A Mosca Ceca Ovvio E Io Non Credo Che Topper Fosse Veramente Ceco Più Di Occhi Negli Stivali Io Ritengo Che Fra Lui E La Nipote Di Scrooge Fosse Ormai Cosa Fatta E Che Il Fantasma Del Natale Presente Lo Sapesse Il Suo Modo Di Inseguire La Sorella Rotonda Con Il Davantino Di Pizzo Era Un'offesa Alla Credulità Della Natura Umana Abbattendo I Parafuochi Inciampando Nelle Sedie Urtando Contro Il Pianoforte Soffocandosi Nelle Tende Dovunque Lei Andasse Andava Anche Lui Sapeva Sempre Dov'era La Sorella Rotonda Non Voleva Prendere Nessun Altro Se Gli Foste Finiti Addosso Come Accadde Ad Alcuni E Foste Rimasti Lì Avrebbe Finto Di Cercare Di Afferrarvi E Sarebbe Stato Un Oltraggio Alla Vostra Intelligenza E Sarebbe Subito Scattaiolato Verso La Sorella Rotonda Lei Strillava Spesso Che Stava Imbrogliando E Infatti Ma Quando Alla Fine La Chiappò Quando Nonostante Tutti i Suoi Frusci Di Seta E Le Sue Correttive La Chiuse In Un Angolo Dal Quale Non Poteva Sfuggire Quel Fingere Di Doverle Toccare La Cuffietta E Poi Di Doversi Meglio Accertare Della Sua Identità Palpeggiandole Un Certo Anello Che Portava Al Dito E Una Certa Catena Che Portava Al Collo Fu Davvero Un Atto Bieco E Mostruoso Senza Dubbio Lei Gli Disse Che Cosa Pensava Di Lui Quando La Partita Passò A Un Altro Ceco E I Due Si Ritrovarono In Grande Intimità Dietro Le Tende La Nipote Di Scrooge Non Giocava A Mosca Ceca Ma Si Era Messa Comoda In Un Angolo Riparato Con Una Grossa Poltrona E Uno Sgabello E Il Fantasma E Scrooge Erano Dietro Di Lei Molto Vicini Però Partecipò Al Gioco Delle Domande E Disse Di Amare Il Suo Compagno Con Tutte Le Lettere Dell' Alfabeto Con La A Perché Lo Adoro E Così Via Idem Bravissima E Con Segreta Esultanza Del Nipote Di Scrooge Batte Tutte Due Le Sorelle Che Pure Erano Ragazze Sveglie Come Topper Avrebbe Potuto Confermarvi Ci Potevano Essere Una Ventina Di Persone Vecchie E Giovani Ma Giocarono Tutti E Così Scrooge Perché Concentrato Come Era Su Quanto Stava Accadendo Si Dimenticò Che Non Potevano Sentire La Sua Voce E Ogni Tanto Cercava Di Indovinare Dicendo La Risposta Ad Altavoce E Molto Spesso Indovinava Proprio Perché Nemmeno L'ago Più Affilato Il Miglior White Chapel Che Non Rovina Il Filo Garantito Era Più Acuto Di Scrooge Per Quanto Lui Insistesse A Essere Ottuso Il Fantasma Era Molto Contento Nel Vederlo Così Preso E Lui Lo Supplicò Come Un Bambino Di Restare Fino A Che Gli Ospiti Non Se Ne Fossero Andati Ma Lo Spirito Disse Che Non Era Possibile Ecco Un Nuovo Gioco Disse Scrooge Solo Mezz'ora Spirito Solo Mezza Era Un Gioco Chiamato Sì O No Il Nipote Di Scrooge Doveva Pensare A Qualcosa E Gli Altri Dovevano Indovinare Cosa Lui Doveva Rispondere Solo Sì O No A Seconda Del Caso Il Fuoco Serrato Delle Domande A Cui Fu Sottoposto Gli Strappò L'informazione Che Stava Pensando A Un Animale Un Animale Vivo Un Animale Sgradevole Un Animale Selvaggio Un Animale Che A Volte Ringhiava E Borbottava E A Volte Parlava E Viveva A Londra Camminava Per Le Strade Non Era In Mostra Nelle Fiere Non Veniva Portato In Giro Al Guinsaglio Non Viveva In Un Serraglio E Non Veniva Macellato Non Era Un Cavallo O Un Asino Una Mucca Un Toro Una Tigre Un Cane Un Maiale Un Gatto O Un Orso A Ogni Nuova Domanda Rivolta Il Nipote Scoppiava In Una Nuova Risata Ed Era Così Irresistibilmente Soledicato Da Doversi Alzare Dal Divano Per Battere I Piedi Per Terra Alla Fine La Sorella Rotonda Precipitando In Uno Stato Simile Strillò Ho Capito Io Lo So Che Cos'è Fred Lo So Che Cos'è Che Cos'è Chiese Fred È Tuo Zio Scrooge Ed Era Proprio Così L'ammirazione Fu Il Sentimento Universale Anche Se Alcuni Obiettarono Che La Risposta Alla Domanda È Un Orso Avrebbe Dovuto Essere Sì Dal Momento Che Il No Aveva Distolto I Loro Pensieri Da Mr. Scrooge Sempre Che Avessero Mai Avuto Qualche Sospetto Ci Ha Dato Un Sacco Di Occasioni Per Divertirci Ne Sono Certo Disse Fred E Sarebbe Da Ingrati Non Bere Alla Sua Ecco Un Bicchiere Di Vino Aromatizzato Pronto Alla Bisogna E Io Dico A Zio Scrooge Bene A Zio Scrooge Gridarono Tutti Felice Natale E Buon Anno Nuovo Al Vecchio Suo Malgrado Disse Il Nipote Di Scrooge Da Me Gli Auguri Non Li Vuole Ma Che Se Li Prenda Comunque A Zio Cage Era Pian Piano Diventato Così Lieto E Allegro Che Avrebbe Ricambiato Il Brindisi Alla Compagnia Inconsapevole E L'avrebbe Ringraziata Con Un Discorso Impossibile Da Udire Se Il Fantasma Gli Ne Avesse Dato Il Tempo Ma La Scena Svanì Con L'ultima Parola Pronunciata Dal Nipote E Lui E Lo Spirito Ripartirono Per Molte Case Ma Sempre Con Un Lieto Effetto Lo Spirito Sostò Accanto A Letti Di Malati Che Furono Confortati In Terre Straniere E Si Sentirono Vicini A Casa Accanto A Uomini Che Lottavano E Pazientarono In Vista Di Una Speranza Più Grande Accanto Alla Povertà Che Divenne Ricca All' Ospedale Dei Poveri In Prigione In Ogni Rifugio Del Dolore Ovunque L'uomo Nella Sua Piccola Breve Vana Autorità Non Avesse Chiuso La Porta E Bandito Lo Spirito Lui Lasciò La Sua Benedizione E Insegnò A Scrooge I Suoi Principi Fu Una Lunga Notte Se Fu Soltanto Una Notte Scrooge Aveva I Suoi Dubbi Perché Era Come Se Tutte Le Feste Di Natale Si Fossero Concentrate Nel Tempo Che Trascorsero Insieme Un'altra Cosa Era Strana Mentre Scrooge Restava Immutato Nella Sua Forma Esteriore Il Fantasma Diventava Più Vecchio Visibilmente Più Vecchio Scrooge Aveva Notato Questo Cambiamento Ma Non Vi Fece Cenno Finché Non Uscirono Dalla Festa Della Dodicesima Notte Di Un Bambino Allora Guardando Lo Spirito Mentre Erano Insieme All'Aperto Si accorse Che Aveva I Capelli Grigi La Vita Di Uno Spirito È Così Breve Chiese La Mia Vita Su Questa Terra È Molto Breve Rispose Il Fantasma Finisce Stanotte Stanotte Esclamò Scrooge Stanotte A Mezzanotte Ascolta Il Momento Si Avvicina Le Campane Stavano Suonando Le Undici E Tre Quarti Perdonatemi Se Quello Che Chiedo Non Ha Senso Disse Scrooge Fissando La Veste Dello Spirito Ma Ecco Lo Vedo Di Nuovo È Un Piede O Un Artiglio Potrebbe Anche Essere Un Artiglio Per La Carne Che C'è Sopra Fu L'addolorata Risposta Dello Spirito Guarda Dalle pieghe Della veste Sfilò Due Bambini Disperati Brutti Spaventosi Orribili Miserabili Si inginocchiarono Ai suoi piedi E si aggrapparono Alla Stoffa Guarda Uomo Guarda Qui Guarda Guarda Quaggiù Esclamò Il Fantasma Erano Un Bambino E Una Bambina Lividi Scarni Laceri Cupi Feroci Ma Anche Prostrati Nella Loro Umiltà Dove La Grazia Dell'Infanzia Avrebbe Dovuto Riempire I Loro Tratti E Dipingerli Con I Colori Più Freschi Una Mano Secca E Ragrinzita Come Quella Della Vecchiaia Li Aveva Afferrati Distorti E Ridotti A Brandelli Dove Avrebbero Potuto Sedere Degli Angeli Stavano Appostati Dei Diavoli Che Scrutavano Attorno Minacciosi Nessun Cambiamento Nessuna Degradazione Nessuna Perversione Dell'umanità In Nessun Grado In Tutti I Misteri Della Meravigliosa Creazione Genera Mostri Orribili E Spaventosi La Metà Di Così Scrooge Si Ritrasse Disgustato Dopo Che Lo Spirito Glieli Aveva Mostrati Cercò Di Dire Che Erano Dei Bei Bambini Ma Le Parole Si Soffocarono Da Sole Piuttosto Che Essere Complici Di Una Menzogna Di Così Straordinaria Grandezza Spirito Spirito Sono Vostri Figli Scrooge Non Riuscì A Dire Altro Sono I Figli Dell'uomo Disse Lo Spirito Guardandoli Essi Aggrappano A Me Chiedendo Che Li Salvi Dai Loro Padri Questo Bambino È L'Ignoranza Questa Bambina È Il Bisogno Guardati Da Entrambi E Da Tutti Quelli Della Loro Stirpe Ma Soprattutto Guardati Da Questa Bambina Perché Sulla Sua Fronte Vedo Scritta La Condanna A Meno Che La Parola Non Venga Cancellata Negalo Gridò Lo Spirito Tendendo La Mano Verso La Città Calugna Coloro Che Lo Dicono Ammettilo Per I Tuoi Scopi Faziosi E Peggiora Le Cose E Aspetta La Fine Non Hanno Un Rifugio O Qualche Possibilità Non Ci Sono Le Prigioni Disse Lo Spirito Rivolgendosi A Lui Per L'ultima Volta Con Le Sue Stesse Parole Non Ci Sono Gli Ospizi La Campana Suonò Le Dodici Scrooge Guardò Accanto A Sè Cercando Il Fantasma E Non Lo Trovò Mentre L'ultimo Colpo Cessava Di Risuonare Si Ricordò Della Profezia Del Vecchio Jacob Marley E Alzando Lo Sguardo Vide Un Solenne Spirito Avvolto In un Mantello Incappucciato Avanzare Verso Di Lui Come Nebbia Sul Terreno Incappucciato